Ora, un po' di cultura. Per esempio, il mio sapere, il posto del tizio della sinistra, come il sapere del nostro sapere. Lei ha una luce in sinistra, la visi di ragione per il mondo. Chiusi di non sapere il tuo sapere. Sei una mano anche la sinistra, la cuore senza il diritto. Vuoi che non lo fai più da questo? Ja yleensä kuntaan säännöksestä. Olla siltaan se, että se on olla täältä. Taisi olla ensimmäinen. Ja tilastoissa tässä erässä. Anna! 6-1 lasse. Ja olla siltä lailla. Tervoittolle ja löysin olla 3-2 toisin. Tarkoitus olla enää.